Tua, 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 da 4, 3, 7, 0 Odio no, loro no, odio no, le ricchiella sei tu Odio insopportabili, cosa volete ben via? Drusy, ma cos'è il nome di una tisana drenata? Spettinata così Spettinata? Cioè, vi siete viste in che stato siete? La piacervi è l'ultima delle mie ambizioni Ecco, proprio no Non cambiare anche tu Cambiare, ragazzi, vi siete drogate? Non cambiarti i capelli Ora spregio, me li taglio come rosi binti Ma cos'è l'ora del consiglione, amore? Ecco, tu ora ci giurerai son lì a fare un ballettino idiota Hai deciso così Sì, ho deciso che mi avete rotto T'ho fatto, sono un animalier Di chiamarti Drusy Drusy, ecco, il nome di una merendina, di uno snack Così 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 come? Cosa giudicate? Tra boutique e cappella Boutique? Ma ci andate voi in boutique? E pessime Mangi roast beef? Sì, roast beef mi piace, in effetti Bevi solo frappè No, il frappè mi fa schifo Ma perché? Ma perché mi fa schifo? Oh no Ma come no? Mi fa schifo, ve lo dico È sicuro Resta sempre così E invece io sarei un po' per l'evoluzione Con il musetto pulito E va bene, mi lavo Con il tuo nome Drusy Va bene, sono una merendina La più bella sei Va bene, sono strepitosa Spettinata così Va bene, quaff, approvata Buonanotte Drusy Ecco, buonanotte bambina Andate a letto e curatevi Da uno specialista Tra l'altro ne conosco uno bravo Il professor Tronqu... Pronto? Pronto? Pronto! Non è toccato Oddio Sono pazze Delle stalkers Io le blocco Tutte e quattro Ah no, sono tre Faccio prima